Tu la vedi? La luce, questa. E la terra. In queste cose non c'è un maschio di me, nemmeno se tu lo dici, più virtuoso che esiste. Io so infatti gli dèi venerare e di amici giovarmi che di essere ingiusti non tentano, ma nei quali è il pudore. Non derisore dei compagni io sono, padre, e di una cosa intatto, della quale adesso prendermi credi, del letto fino a questo giorno. È puro il mio corpo. Non ne so la pratica, se non per discorso, ascoltando, per dipinto, vedendo, né queste cose di guardarle. Troppo desideroso io sono, vergine, l'anima avendo. E assolutamente la virtù, la mia, non persuade te, forse. Bisogna assolutamente che tu mostri come mi sono rovinato. Forse di questa il cadavere, iperbellamente fulgente, era tra tutte le donne. O nella tua casa. Un ereditario nido, io speravo, padre. Stupido, allora io ero. Ma come? Come tiranneggiare è dolce per i virtuosi, minimamente. Io negli agoni ellenici, io prima voglio dominare, ma nella città io, il secondo. Con i migliori amici, essere fortunato sempre. Ma una cosa non è stata detta. Non è stata detta. Se infatti ci fosse per me un testimone di quale sono io, e questa, vedendo la luce, io la contendessi, dalle azioni tu vedresti malvagi, esaminandole. Ma adesso, per lo scongiurato Zeus e il suolo della terra, io giuro che le tue non mai io ho toccato nozze, né l'ho voluto, né il pensiero ne ho preso. Che dunque io possa rovinare, ignobile e anonimo, Apolide esiliato, fuggiasco errando per la terra, e nel mare, nella terra, accolga di me le carni morto, se malvagio io sono per natura. Ma se questa, temendo, ha rovinato la sua vita, io non lo so. Per me, infatti, non è più giustizia dire oltre, ma fu virtuosa, non avendo da esserlo, virtuosa, e noi avendolo. Padre, non ce ne siamo giovati.